Pyramid Azir, activated. Forse sto diventando pazzo e lei non esiste nemmeno. Ma mi piace pensare che ho ancora uno straccio di dignità e il dovere di proteggere un paziente. Lei è la legge, vale lo stesso per lei. Speriamo che suo fratello non sia così. Vada più piano! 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 Non c'è tempo da perdere! Vada più piano! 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 Grazie a tutti. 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 Ok, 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 non ha un bel aspetto. Si prenda cura di sé. Andiamo a trovare il mio paziente. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Che cosa sarà successo. Grazie a tutti. Dobbiamo andare. Tira piano. No, non strappare. Sì, scopri. Il bravo. Il bravo. dottore è qui. No, non strappare. No, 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 no. Valerio, sono io. Lui è mio fratello Valerio, il primo medico di... Tira piano. Scopri tutto. Ehi, che stai facendo? Ehi, che stai facendo? Prude! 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 Come può aver fatto questo a Valerio? Non è impossibile. Grazie, Ruvik. Grazie. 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 Leslie? Veniva da fuori. Sì. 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 È finita. Sì. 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 No, no, no. Grazie a tutti. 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 Il dottor Imenes è qui. Ora calmati. Dottore, un attimo. Sta arrivando qualcuno. Qualcosa è qui? Stai calmo. Stai calmo. No, no. Non c'è niente da vivere. È finita. È finita. Non c'è niente da vivere. Questo posto è una trappola. Esisterà un posto sicuro. Purtroppo, ne dubito. Non si esce. Non si esce. Non si esce. Dobbiamo andare. Per di qua. Dove andiamo? Dove andiamo? Le scale sono sparite. Le scale sono sparite. Oh, Dio. No. Ruvik. Sei, sei tu. No, non farlo. Ma che? Dottore? Leslie? Cazzo. Che diavolo succede? Da. N 좀. Cazzo. Cazzo. Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti.